Weekend ricco di pathos, quello vissuto a Varano per il secondo round dei trofei MP Dynasty Exhaust Moto Estate. Gare spettacolari, tanti piloti in evidenza nelle diverse categorie, al via scattate alle ore 11 con la gara della Mini GP. Per poi concludersi nel tardo pomeriggio, vittorie di tappa per Cervioni, Giuliani, Galloni, Balboni, Bondavalli, Scagnetti, Mora, Bartolini, Manfredi e Travagliati. Ad aprire il folto programma di gare la Mini GP, che ha offerto una bella lotta tra Cervioni e Argenterio, risoltasi a favore del capo classifica Cervioni. Ha completato il podio Zampa alla seconda gara della carriera. Tra le due tempi vittoria per Laura Giuliani, terza assoluta e prima tra i 50. Alle spalle della veloce pilota marchigiana hanno chiuso Ameli e Trubia, che ha completato il podio. Il parmigiano Daniele Galloni nella prima gara della Moto 4 ha fatto il vuoto alle spalle. Ci ha provato Campagna a riprendere il fuggitivo, ma è scivolato al secondo passaggio alla seconda S. Un peccato per Campagna, che è ripartito a chiuso quarto. Fuori dai giochi all'ultimo giro clamorosamente Paolucci e Tribuzzi, scivolati alla curva X mentre si giocavano la piazza d'onore. Ne ha beneficiato così Mattei, che si è ritrovato secondo. Primo podio stagionale per Tatoli. Terzo, nella 125 SP, Fusto, mattatore della categoria, è scivolato mentre era al comando, in maniera anche abbastanza importante. La vittoria è andata così a Balboni, primo assoluto e primo dell'SP, che ha preceduto Bondavalli, primo della classifica Open. Il podio dell'SP è stato completato da De Padova e Pedra Teffo. Nella Open, alle spalle di Bondavalli, piazza d'onore per Albani. Nella seconda gara di giornata delle Moto 4, Campagna si è rifatto della delusione di gara 1. Ha recuperato su Galloni in testa fin dall'inizio e all'ultimo giro è riuscito a sferrare l'attacco vincente. Una bella, bellissima prova quella del giovanissimo Rovagnolo, che ha fatto una bella rimonta per vincere gara 1. Terza piazza per Tibuzzi, autore anche egli di un'ottima rimonta dalle retrovie, che gli ha permesso di passare Mattei Tatoli e Paolucci e fare su il podio dopo la scivolata di gara 1. Colpo di scena dopo le verifiche tecniche, estromesso Campagna per irregolarità tecnica, la vittoria è così andata a Galloni, che prende le redini del campionato. Nella 125 SP, conferma di Balboni, bravo a staccare gli avversari cappeggiati da De Padova, secondo e terzo. Podio fotocopia della prima gara nella Open. Vittoria per Bondavalli al bis di giornata davanti ad Albani secondo e Berselli terzo. Super mono nel segno di Scagnetti, che ha fatto il vuoto alle spalle vincendo a mani basse. Seconda piazza per il tedesco Frey, che ha preceduto Darliano. Bravo a regolare in volata Morri, a Scagnetti anche gara 2, in questo caso ha trionfato davanti a Morri e Frey. Nella BDB leggera, vittoria del pilota di casa Dall'Aglio, che ha preceduto Gian Giacomo e Nostini. Nella BDB veloce, affermazione per Pigliacelli. In gara 2 Dall'Aglio ha bissato il successo davanti a Roma e Gian Giacomo. 300 Supersport affollata e bella bagarre per la vittoria finale, a menare le danze Giacomo Mora, che ha dovuto guardarsi dagli attacchi di Conte, che gli è rimasto incollato allo scarico per tutta la gara. I due hanno fatto il vuoto e alla fine ha avuto la meglio il pilota della Yamaha Mora, che festeggia anche il record della pista conquistato. Seconda piazza per Colte e ultimo gradino per Lorenzini, bravo a staccare Lusso e Vitali, quarto e quinto al traguardo. Walter Bartolini, caduto in mattinata con Boccelli, si è ampiamente rifatto in gara, scattato secondo alle spalle di Brugnone, dopo sei passaggi scattato in testa e da lì ha subito allungato. Brugnone, che aveva rafforzato la seconda piazza, si è dovuto purtroppo fermare per guasto. Il secondo posto è andato così a Malfatto, che conquista il primo podio dell'anno al termine di una gran bella bagarre contro Perri, terzo. Quarta piazza per il Parmense Giglioli, che ha preceduto Cristini, mentre Boccelli ha chiuso ottavo a causa di una penalità per partenza anticipata. 600 Open nel segno di Kevin Manfredi. La wildcard di Lusso, schierata dal team Altogo, ha impresso un ritmo insostenibile per gli avversari. Ci ha provato all'inizio Samarani a tenere la ruota del leader, ma poi ha rafforzato la piazza d'onore conquistando il titolo con una gara d'anticipo. Terza piazza per Sintoni, bravo all'esordio a Varano e a conquistare il podio mantenendo a distanza di sicurezza Saltarelli, finito quarto. Nella Stock 600 solo il Travagliati, che ha conquistato la terza vittoria consecutiva, hanno completato il podio Felappi secondo e Puncini terzo. Race Attack 600 nel segno di Bocenti, che con un terzo posto e un primo porta a casa la prima vittoria della carriera. Una bella soddisfazione per il pilota piacentino, che ha battuto il compagno di squadra Bianucci per il piazzamento di gara 2. Terzo posto per Voc, che saluta con un podio e rientro in gara nella Challenge, affermazione di Romano, mentre nei Rookies di Bianucci. Nel Race Attack 1000, bella lotta a tre tra Palladino, Torchio e Scotti. Dopo due manche tirate, successo per Palladino, vincitore a punteggio pieno, alle sue spalle Torchio, due volte secondo, e Scotti, terzo assoluto. Nella Challenge, vittoria di Torchio, nella Rookies di Ivan Marius. Dopo il round parmense, la scena si sposta a Cervesina per l'ultimo weekend della stagione. In programma il prossimo 10 e 11 ottobre.